Questo qua è uno dei buchi nuovi, qua l'abbiamo riparato tutta, l'altra. Li abbiamo beccati sul fatto che entravano dentro, chiamati i vigili, i carabinieri, ma purtroppo, fortunatamente non c'era molto, ma hanno tirato fuori tutto, fatto un desio terribile, e poi lasciato come al solito una serie di immondizie, perché sembra che sia la loro firma questa. Può vedere la porta l'ultima volta, questa non siamo ancora riusciti a ripararla, questo è l'ultimo tentativo di entrata che hanno fatto. Perché sopra la porta è ben sbarrata. Ecco, sì, esatto. E invece poi le altre 2 volte hanno completamente sfondato queste due finestre, e qua abbiamo messo i 2 pannelli. Esasperati dai continui saccheggi per valori minimi, qualche bibita, birre, spiccioli del fondo cassa, i danni da riparare costano molto di più. Al Baseball and Softball di Padova va avanti così da quasi 2 anni. Gli autori hanno una firma chiara, che usano la panchina ospiti del campo di gioco non per giocare. Che spesso purtroppo è utilizzata come latrina si pensa dai nomadi che purtroppo stazionano nel parcheggio dell'impianto. Queste persone fanno danni, lasciano dello sporco che è incredibile, e soprattutto hanno ultimamente un atteggiamento nei confronti delle persone che fanno allenamento disprezzante, vogliono entrare in campo a tutti i costi anche loro, vogliono attaccarsi coi cellulari per caricarsi nelle prese elettriche, vogliono avere a disposizione l'acqua. È una situazione che sta diventando veramente insostenibile. D'Arcais e i circa 100 atleti e atlete del Baseball Padova, società che vanta le prime squadre maschile e femminile in Serie B, sperano che tutto finirà il giorno che il comune creerà al plebiscito lo skate park, che allontanerà, si spera, i vandali e restituirà lo spazio che la società ha in gestione. In alcuni casi lo definirei proprio un esproprio.